Buonasera a tutti, faremo una presentazione di questa collezione particolare che il conte Pericle Ninni commissionò a questo signore Chioggiotto che si chiamava Marella e al quale fece fare i modelli di tutte le imbarcazioni, le arti da pesca, fece raccogliere tutti i disegni di vele, addirittura ci sono gli elenchi dei nomi pescatore per pescatore, e quindi è una miniera veramente incommensurabile di informazioni di prima mano. Molti studi, tra cui quello che abbiamo fatto molti anni fa assieme con Luigi Di Vari, che è molto più esperto di me naturalmente per quanto riguarda la pesca, sono debitori di questo grande lavoro che ha fatto fare appunto il conte Ninni, che è giustamente ricordato qui nel museo con questa lapide. Una persona molto poliedrica, che ha scritto un sacco di testi, tra cui per esempio interessantissimo questo che era sui segni prealfabetici dei pescatori. Scoprì che i pescatori, pur essendo analfabeti, avevano un sistema di calcolo e di segnatura del pesce catturato, delle parti da fare, con questi strani simboli che venivano poi registrati assieme al disegno della vela. Sapete che il disegno della vela, che qui vedete sopra il tavolo raccolto in questi acquerelli, era la firma, era l'impronta del pescatore, e quindi il disegno della vela non è tanto una decorazione quanto proprio la targa, diciamo, dell'imbarcazione, o come diceva proprio il conte Ninni, l'araldica, cioè il vero stemma di famiglia. Questo signore, vedete, che si chiama Angelo Marella, ci ha lasciato, oltre alla collezione, ci ha lasciato una serie di manoscritti che descrivono molto bene questi pezzi, che praticamente sono ancora integri, mancano pochissimi pezzi della collezione. E quindi lui dice, in questa prima pagina, vedete, dice: essendomi sempre dedicato come dilettante, non come li intendiamo noi naturalmente, ma una persona che si diletta di qualcosa, non una persona così incompetente, molto appassionato sui modelli e attrezzature, ancora nella mia età giovanile, e parla appunto che il primo modello che ha fatto è stata una nave a tre alberi che lui ha donato alla scuola nautica di Venezia, dove lui pensa che ci sia ancora. Noi non lo deluderemo naturalmente. E poi dice appunto che questo conte gli ha commissionato tutto, però siccome la collezione in discorso sarebbe priva delle regolari spiegazioni, ho creduto bene di scriverle, cosa che mi fu pagata largamente. C'è un volume da me scritto che contiene cose interessantissime, cose antiche e moderne, che, come dice il cavaliere Bullo, a chi ne farebbe acquisto sarebbe ottima cosa, eccetera, e quindi descrive, si presenta da solo in questo manoscritto, dicendo appunto che il modellino lasciato là non dice quasi niente, però se io descrivo a cosa serviva e chi lo usava, il suo valore naturalmente è notevolmente aumentato. Vedete la firma: Angelo Marella fu Antonio, modellista e dilettante. Questa è appunto la pubblicazione che avevamo fatto ancora nel 90, vedete. Il mondo della pesca. Voi avete visto un sacco di organismi, come la vita prenda infinite forme, no? Per adattarsi al territorio e avere anche possibilità di riprodursi e di alimentarsi. Fra questi, quelli che sono adattati meglio al territorio sono i Chioggiotti, che veramente hanno un istinto particolare per la navigazione, per la pesca, perché la pesca è un'arte assolutamente diversa da qualsiasi altra. Il cacciatore vede le orme, sente i rumori, gli odori, il pescatore non vede assolutamente niente, tranne la caccia alla balena, che appunto si chiama caccia, tu la vedi, la catturi, ma il pescatore ha solo il ricordo statistico di cose che sono successe in passato, cioè con quella marea, con quella luna, con quell'epoca, con quella temperatura, eccetera, lui ha preso un branzino su quel palo. E quindi, non te lo verrà mai a dire ovviamente, per quello sui testi di pescatori bisogna sempre fare la tara. Lui ha raccolto, e la sua famiglia prima ancora di lui, ha raccolto una serie di dati statistici su cosa succede, perché lui, a parte la superficie del mare, non vede assolutamente niente. E quindi per quanto riguarda la cattura del pesce, la meteorologia, tutte le cose che non sono proprio tangibili,
lui ha dovuto crearsi una struttura mentale particolare attenta a ogni singolo segno, una fluorescenza di notte, un particolare vento che viene da quella direzione, la marea, non so se avete mai sentito pescatori che parla con l'ultimo calante, il primo crescente, già mi viene mal di testa perché naturalmente non riesco più a seguirli, però effettivamente la cosa funziona. Per questo dico che questa collezione racconta anche la meteorologia, le usanze e in particolare questi modelli, di cui adesso vedremo una piccolissima scelta, che hanno, vedete, questa qua è una famiglia particolare. In lontananza, quando loro vedevano questa vela, sapevano che era Bepi o Tony o chi per esso, non avendo radio, non avendo nessun sistema di comunicazione. Questo era un bragozzetto, erano ridotti abbastanza male perché erano da molti anni lasciati dentro le teche senza nessuna attività. Noi vedete li abbiamo in certi casi puliti, rimessi in sesto, smontati completamente e rimontati, però il lavoro più grosso è stato capire cos'era, quindi confrontare per esclusione modello per modello col manoscritto vicino, dire questa sia barca da valle, no, perché dice che il trasto sopra, no, potrebbe essere una barca del Sile di sopra, e piano piano abbiamo ristretto il campo e siamo riusciti a dare anche un nome ai vari modelli. Vedete questo qua con un articolo del 96 col direttore precedente che illustrava l'inizio di questo lavoro. Ecco, questa qua è una serie di barche, sembrano tutte uguali, no? Mi fa un po' l'effetto quando vado a noleggiare una macchina, che macchina vuole? Per molte persone queste sono tutte uguali. Naturalmente il fatto di vivere nell'acqua ha fatto sì che c'è una grandissima e raffinata distinzione fra uno scafo e l'altro, perché questo si adatta meglio alla pesca coi go, quello al pesce novello, quello ai cefali, eccetera eccetera. Vedete che dopo piano piano possiamo in qualche maniera saperli riconoscere. Una delle cose che mi piace di più di questi modelli è la superficie. Non so se vedete, questo è l'unico caso di modelli con la superficie come erano le barche allora, cioè con la pece. Vedete la superficie scabra. Normalmente i modellisti, il mio amico Violante qua che mi ha dato un sacco di informazioni sulle barche, discutiamo sempre, no? Mi dice guarda che bravo che sono, ho fatto da 20 mande nero, se uno fa uno specchio, ho detto beh, invece mi piace queste perché queste qua sono esattamente come erano le barche di Chioggia, cioè date con la pece data con lo scovolo di pelle di agnello. E questo è un piccolo dettaglio, sono modelli molto belli come li vedete fuori, ma non leccati. Invece gli ultimi, per esempio, anche che sono stati presi dal Museo Navale, sono proprio questi sono specie di riva, no? Estremamente raffinati. Ecco un modello di barca da valle per il trasporto di pesce. Vedete, tutte barche che noi adesso chiameremo caorline, no? Caorlino è un termine che non viene mai citato nel manoscritto. Vedete un'altra che ha le aste leggermente diverse, sono tutte nere di pece, tranne le parti dei paglioli, la parte centrale dei trasti dove ci si sedeva, e hanno vari tipi di forcole a seconda dell'impiego, dell'uso. Questa per esempio è una barca da tratta alla buranella. Praticamente, sapete, non so, forse qualcuno conosce il tipo di pesca, praticamente un tipo di pesca a circuizione, si parte dalla riva della spiaggia o della palude, si fa un grande giro con una rete lunghissima, si torna dall'altra parte della riva e poi piano piano si tira la rete verso riva imprigionando tutto il pesce. La rete è talmente grande, non so se vedete, che fa quel grande mucchio che c'è sopra la prua della rete. Tra l'altro questa foto c'era scritto barca per la raccolta delle immondizie su una pubblicazione ed è l'unica foto che siamo riusciti a trovare appunto assieme a divari di questa. Avevano molti vogatori perché bisognava fare il giro molto veloce per poter imprigionare il pesce, altrimenti il pesce se ne andava. E questo è il modellino, vedete, con ancora il mucchio di rete messo sopra. Cosa interessante, vedete, oltre il poppiere, lo dico per gli esperti di voga, c'era un altro vogatore aggiunto ancora all'estremità della poppa per dare una spinta ulteriore. Ogni posizione di voga aveva un nome, tra l'altro. Vedete anche qua la superficie che fa inorridire il mio amico Sambo, vedete? Questa qua è proprio la superficie tipica proprio dell'imbarcazione. Guardate le forcole,
piatte, alla chioggiota, col morso molto grande, senza nessun abbellimento, ma con una linea particolare, cioè non confondiamo mai il fatto di una cosa semplice con una cosa casuale o rozza. Le cose erano semplici ma avevano